Ciao a tutti, amici del Sagittario. Benvenuti se siete nuovi e bentornati se mi seguite da un po'. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, chakra, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, con il video di oggi andremo a vedere quali saranno i movimenti affettivi per la prima parte del 2023. Questo video è un approfondimento di un video precedente che ho già pubblicato, è il video delle energie generali. Trovate sempre tutto comunque nelle playlist del canale. Sono quindi andata a prendere le stesse energie che c'erano in quella lettura nella seconda linea precisamente della lettura e abbiamo la carta dell'appeso come energia generale, dopodiché abbiamo la carta del re di coppe, un 7 di coppe al contrario, un 7 di pentacoli, un 8 di spade capovolto e un 9 di spade. Allora, qui ragazzi con questo re di coppe si fa riferimento o a una persona che è intorno a voi o anche per qualcuno a un certo tipo di atteggiamento un po' direi insicuro da un punto di vista emotivo. Nel caso fosse una persona, potrebbe essere che questa persona non vi stia appoggiando oppure semplicemente che magari sia lontano e non sentiate comunque la vicinanza o la presenza, il supporto, se vogliamo, di questa persona. Con il 7 di scusate, con il 7 di coppe al contrario, ehm, è un po' come se fosse in una fase di riflessione un po' negativa, nel senso che comunque il 7 di coppe al contrario è una carta che non vi fa vedere delle possibilità o magari voi non state prendendo in considerazione delle possibilità o semplicemente non si vedono alternative, non si vedono possibilità. Credo che sia per quello che ci sia poi dopo il 7 di pentacoli, che è una carta che mi parla di attesa, di pazienza, di un lavoro che è già stato fatto, ma che comunque deve ancora, deve ancora dare i suoi frutti, insomma. Per quello che riguarda l'otto di spade al contrario, sento che è una carta piuttosto positiva, nel senso che qui probabilmente anche influenzata dall'energia di questo appeso, c'è un po' un togliersi quelli che sono dei sensi di colpa, un po' come se questo periodo di attesa o di appeso potessero darvi la possibilità di rendervi conto di determinate dinamiche. Andremo poi a vedere dopo con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico. Abbiamo poi anche un 9 di spade che termina la linea. E qui sento ragazzi che vi lascerete indietro preoccupazioni, ansie, problemi anche per qualcuno, ricordi dolorosi, certi tipi di sofferenze. Vi ricordo che comunque quando c'è la carta dell'appeso si parla della fine della sofferenza, perché l'appeso è a testa in giù e lì e in un certo senso accetta il tipo di situazione che ha e inizia a vedere le cose da un altro punto di vista. È una presa di consapevolezza fondamentalmente. Andiamo a vedere carta per carta, così riesco a darvi qualche notizia in più. Io intanto vi ricordo che le letture comunque sono per un collettivo, sono per un gruppo ampio, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi risuona e lasciate andare il resto all'universo. Se poi non dovesse risuonare nulla o se volete completare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Nel caso poi vogliate contattarmi, trovate la mia email sotto nella descrizione del video. Allora, il re di coppe al contrario è spiegato da un 7 di bastoni e da un 8 di bastoni. Qui c'è qualcuno che ha bisogno di far valere le proprie idee, far valere le proprie ragioni, di comunicare la propria verità. Sento anche che molte persone sono in una sorta di posizione pratica, diciamo così, di vantaggio. Magari la posizione di vantaggio ce l'avete su questo re di coppe. Ehm, Oppure potrebbe anche essere che qualcuno debba difendere una persona. Ho anche questa sensazione. Diciamo che con l'otto di bastoni ci saranno delle novità, ci saranno delle cose che si verranno a sapere, ci saranno delle notizie che normalmente sono notizie che arrivano in modo veloce e accelerano proprio l'energia delle altre carte. Quindi andiamo a vedere il 7 di coppe al contrario, un altro set, questa volta di spade, sempre al contrario,
un 2 di spade e la carta del fante di bastoni. Qui ragazzi ho come l'impressione che verranno a galla delle bugie, perché quando c'è 7 di bastoni, scusate, il 7 di spade, ma 7 di bastoni è qua, 7 di spade al contrario e il 2 di spade qui e avendo l'8 capovolto qui di spade, io vi dico che qui qualcuno prenderà consapevolezza di qualche dinamica, di qualche bugia che è stata detta, può anche fare riferimento alle proiezioni, vi ricordo che avete la carta della pesa, inizierete a vedere le cose da un altro punto di vista, ok? Io sento che qui è un po' come se perdeste le speranze con qualcuno, mi viene da dire. Per molte persone potrebbe essere il partner o la partner, per qualcun altro potrebbe essere più riferito magari a una figura di tipo familiare, magari un figlio o un padre. Il figlio perché abbiamo qui questo fante di bastoni, il padre perché qui comunque c'è questo re di coppe. Ognuno poi lo applica alla propria realtà. Quello che sento è che ci sarà una sorta di presa di consapevolezza, come se una comunicazione o una notizia vi togliesse da quello che è il dubbio che ha il 2 di spade, no? Il 2 di spade è sempre una carta di bivio, di scelta. Andiamo a vedere il 7 di pentacoli per piacere. Cavaliere di pentacoli al contrario e 9 di bastoni al contrario. È interessante perché avete 7 di spade, 7 di bastoni, 7 di spade, 7 di bastoni e 9 di spade e 9 di bastoni. Sì, qui è tutto un po'... Sento che vi dovete difendere molto a livello mentale. Qui probabilmente con questo cavaliere di denari al contrario le cose non vanno avanti, ma in effetti anche questa carta qui è una carta statica, è una carta ferma. C'è qualche tipo di progetto qui che non va avanti, qualche tipo di scelta probabilmente che non viene fatta perché qui siete in fase di 2 di spade, o sì o no, continuo o non continuo, credo o non credo, mi viene da dire con questo 7 di spade. Andiamo avanti, vediamo l'8 di spade. Abbiamo un'altra volta 7 di coppe capovolto, 6 di bastoni al rovescio e 3 di pentacoli. Io credo che qui ragazzi veramente qualcuno potrebbe rendersi conto di dover cambiare un attimino rotta, di dover cambiare strada, di ridimensionare un attimino il modo in cui impostate le relazioni, mi viene da dire. Andiamo avanti, vediamo il 9 di spade. Ma io sento che con questo 8 di spade al contrario, molte persone si renderanno conto di quello che sono le cose che non vogliono vedere. Allora, il 9 di spade, giustamente, è collegato a una carta del passato, 6 di coppe, poi abbiamo un papa al contrario e un fante di spade al contrario. È come se per qualcuno, ragazzi, cadesse un po' un sogno, mi viene da dire, perché 6 di coppe fa riferimento proprio al sogno, all'idea che si ha dell'amore romantico, però avendo qui anche il Papa al contrario che parla di rotture di contratti, piuttosto che di non sentirsi riconosciuti, piuttosto di qualche cosa che non è ufficiale. E poi abbiamo anche questo fante di spade che sento un po' una carta piuttosto... è un'energia immatura quando c'è un fante, no? E qui un fante di spade, un'energia che ha bisogno di mantenere il controllo per sentirsi al sicuro. Ed è un controllo di tipo mentale. Guardate anche che cosa si è girata la carta della ruota della fortuna. Lo prendo come un buon auspicio, nel senso, perché comunque non sento che ci siano, come vi spiego, grossi traumi tipo torre, tipo non sono momenti super impegnativi, è più un'onda leggera, la sento così, che piano piano vi farà togliere tutti gli strati della cipolla della vostra mente. Inizieranno a cadere le proiezioni, inizieranno a cadere anche quelle che sono le paure, le preoccupazioni di qualche cosa che è successo magari nel passato. Si chiude un ciclo, qui. Va bene, andiamo a vedere
con i tarocchi la scansione temporale degli eventi. Io intanto vi ricordo che comunque anche il tempo è fluido, se qualche cosa qui verrà fuori a febbraio, magari poi per qualcuno si manifesterà ad aprile o maggio e per qualcun altro magari si è già manifestato alla fine del 2022. È per questo che sarebbe consigliabile rivedere più volte durante il primo semestre la lettura. Wow, stessa energia. Gennaio, cominciamo con un 7 di spade. Qui si parla di proiezioni e di cose che vengono a galla. A febbraio abbiamo il mondo al contrario, quindi c'è bisogno di chiudere un ciclo, c'è bisogno di andare oltre. Per qualcuno questo mondo fa riferimento, lo vado poi a vedere con i mini tarocchi perché spiego anche questa. Sì, decisamente, spiego anche queste carte qui, però sia il matto che il mondo sono due carte che mi parlano di bambino interiore. Qui fa riferimento o ai bambini in senso fisico, oppure proprio al bambino interno, a un. La sento come un'autobugia. La sento come una bugia che vi è stata raccontata nel vostro mondo. E qui, con la carta del matto, a marzo, c'è la voglia di ricominciare. Quando diciamo ci si avvicina alla primavera, c'è questa voglia di andare per nuove avventure, di sperimentare, di lanciarsi, c'è di nuovo voglia di avere fiducia nella vita, mi viene da dire. Quando c'è la carta del matto si chiude sempre un ciclo e se ne apre uno nuovo. Anche se qui comunque il mondo è al contrario. Aprile abbiamo la giustizia al contrario, la sento un po' collegata con questo Papa al contrario, per qualcuno si può trattare di una rottura di contratti o di una rottura di una relazione o finalmente dell'arrivo del divorzio, se è quello che voi volete, insomma. È qualcosa di legale sostanzialmente perché sia il Papa che la giustizia riguardano i documenti scritti, le ufficializzazioni, diciamo così. Fate attenzione perché per qualcuno potrebbe, adesso lo andiamo poi a vedere, però potrebbe anche parlare di una possibile ingiustizia. Guardate, lo notavo adesso, avete 1, 2, 3, 4 arcani maggiori tutti in fila, quindi io sento che questo movimento di gennaio con questo 7 di spade vi farà fare veramente un balzo in avanti. Andiamo a vedere come si conclude giugno. Il carro, un altro arcano maggiore. Quindi qui andiamo verso maggio e giugno, verso quello che è una scelta. Probabilmente sarà in questo periodo qua, nella fase della giustizia, che ci sarà questo prima e dopo, che segnerà il prima e dopo. E qui appunto con la carta della temperanza si va verso la guarigione, verso un nuovo equilibrio, verso anche quello che è una scelta appunto con il carro a giugno fatta per il vostro bene, come se qui si decidesse che tipo di direzione dare alla vostra vita. Diciamo che questi primi 6 mesi sono, con la carta dell'appeso, la possibilità di riscrivere la vostra vita. È come se vi liberaste di qualche cosa e ci fosse un nuovo inizio in qualche modo. C'è un dare una direzione o alla relazione, nel caso abbiate una relazione, perché comunque diciamo che. Ecco, nel caso abbiate una relazione probabilmente con la carta della giustizia al contrario c'è qualcosa che grippa, nel senso che se non è la separazione potrebbe essere una discussione piuttosto che un'ingiustizia che voi vivrete in questo periodo, poi dipende sempre dalla realtà di ognuno, ok? Va bene, andiamo a vedere di spiegare il 7 di spade per piacere. 3 di pentacoli e ce l'avevate già qui. Questa volta è al contrario, 6 di pentacoli. Sento che potrebbe far riferimento a un progetto che avrete con qualche amico, con qualche amica, con una persona, diciamo della vostra cerchia familiare più larga, non proprio dei familiari stretti, ma qualcuno che comunque è intorno a voi. Quindi se state facendo, state organizzando, siete in ballo con delle collaborazioni, fate attenzione a dare il giusto, sia da un punto di vista economico, perché abbiamo un 6 di pentacoli, sia da un punto di vista temporale. Perché qui c'è qualche tipo di comportamento poco chiaro, ok? Poco cristallino. Può essere che vi raccontino delle storie, o può essere che voi abbiate delle proiezioni o magari anche solo delle aspettative un po' troppo alte per questo progetto. Andiamo a vedere perché c'è questo mondo
al contrario, 8 di spade al contrario ed era già qui, e la carta del sole al contrario. Ho la sensazione che qualcuno si stia facendo dei sensi di colpa per quello che riguarda i figli. Vi avevo detto qui che con questo fante di bastoni potrebbe fare riferimento ai figli. Avevamo anche un fante qui di spade che potrebbe fare riferimento anch'esso ai figli. Quindi per qualcuno potrebbe esserci qualche tipo di pensiero di troppo, di preoccupazione di troppo, secondo me. Nel caso non abbiate figli, ragazzi, sento che a febbraio vi sentirete un po' contratti nel senso che non vi muoverete, il mondo è al contrario, il sole che parla di espansione, di progressione, di avanzamento è al contrario. E qui abbiamo un 8 di spade che è di nuovo una carta che parla di sensi di colpa, di qualcuno che vede più nero di quello che è. Allora, sento che potrebbe fare riferimento questo gruppo di carte di febbraio a questo tipo di movimento energetico del 7 di spade di gennaio, nel senso che secondo me ci sarà qualche tipo di collaborazione che state facendo con una persona alla quale siete affezionati. Se non è una collaborazione di tipo lavorativo, può anche essere semplicemente un progetto. Mi parlano di ACLI, oratorio, beneficenza, quelle cose lì. È come se ci fosse qualcuno che non ve la racconta giusta o che vi... non lo so. Voi tenete gli occhi aperti comunque. E scrivetemi nei commenti come vi risuona. Andiamo a vedere il matto. Asso di coppa al contrario. E un'altra volta il 2 di spade che abbiamo già qui. Da un lato c'è la voglia di iniziare, c'è la voglia... Sento che per qualcuno ha proprio la voglia di bambini, perché ho il sole, ho il matto, ho il mondo, ho il 7 di pentacoli lì, ho il 6 di coppe. Per qualcuno fa riferimento a quello. Per qualcun altro è un progetto, un'idea, qualche tipo di questione che si vorrebbe iniziare, magari già verso marzo si sente questo impulso, questo desiderio, questa spinta, questa voglia anche di divertimento, di stare un po' più leggeri, mi verrebbe da dire. Però con questo asso di coppa al contrario, in realtà c'è qualche cosa che non si sa se far cominciare o no. Molte persone sento che hanno paura di innamorarsi, ragazzi. È un po' come, ok, mi lascio andare o non mi lascio andare. Queste possibilità siete sicure che non le avete o siete voi che non le vedete? Andiamo a vedere la giustizia al contrario. Abbiamo la regina di bastoni, nuovamente il 7 di pentacoli e un fante di pentacoli al contrario. Sì, io credo che qui, allora, nel caso siate in una separazione legale, quindi tramite avvocati, ehm, c'è una sorta di impazienza, c'è una sorta di... diciamo che non è stato semplice, o comunque non sarà semplice per una questione di affidamento dei figli e per una questione legata ad una madre o una donna che comunque eh, in qualche modo è in mezzo alla situazione. Mi parlano di babysitter, per qualcuno magari risuona. Nel caso non fosse quella la vostra situazione, supponiamo che siate single, tenete gli occhi aperti perché, insomma, questa regina di bastoni potrebbe non essere proprio una persona cristallina nei vostri confronti. In realtà qui ho due figure, ho una regina di bastoni e un fante di pentacoli, quindi potrebbe essere di nuovo un figlio, una madre, una zia o semplicemente una persona, per esempio, di interesse ehm, che in qualche modo non si comporta del tutto linearmente con voi, mi viene da dire. Qualcosa viene a galla, ragazzi. Anche la giustizia, quando è al contrario, è qualche cosa che viene a galla come il 7 di spade. Andiamo a vedere la temperanza. Il mondo un'altra volta è al contrario e il 5 di pentacoli è al contrario.
Ragazzi, fate attenzione, ho come la sensazione che ci sia un componente della famiglia o che sia il vostro partner o un figlio o un qualche tipo di questione che a voi rischi di drenare a livello economico o a livello temporale, cioè che vi ciucci tutto il tempo fondamentalmente. Fate attenzione perché con un 5 di pentacoli si parla di dipendenze. È un pentacolo, parla anche di perdite economiche. Qui si partiva con un mantenere in equilibrio quello che si dà e quello che si riceve, ok? Perché comunque 6 di denari è una carta di generosità, ma è anche una carta che vi insegna a dare il giusto, sia a livello di tempo, sia a livello di risorse, sia a livello di attenzioni. Perché qui comunque c'è bisogno di guarigione anche con la carta della temperanza verso maggio. E qui di nuovo il mondo, c'è qualcosa che non cambia, c'è qualche ciclo che non si chiude. Qui c'è la possibilità, ma... le ho spostate tutte. Ok, però è come se non... Vediamo il carro, perché secondo me con il carro si prende quella decisione, si fa quel tipo di movimento, anche fisico, perché per molti parla di un trasloco, di un movimento, di un viaggio, di un progetto nuovo. Fante di spade, 5 di spade e 4 di pentacoli. Di nuovo, ho questa sensazione che qualcuno qui sia molto vincolato dalla questione figli. Diversamente, fate attenzione perché con i 5 di spade c'è una sorta di confusione mentale. Abbiamo anche un fante di spade che di solito è un po' una carta che vi mette in guardia. Cioè, fondamentalmente controllate i vostri averi. Questa carta qui è una carta di attaccamento, ma è anche una carta di protezione. O vedendo il carro qualcosa mi dice di spostare le vostre finanze. So che è una stesa affettiva, però io vi dico quello che vedo. Quindi mantenete al sicuro i vostri averi. Cambiate l'intestazione delle cose, mi dicono. Hmm. Ragazzi, se siete single, le occasioni vi dico non vi mancheranno. Probabilmente siete forse voi che non le vedete, perché avete questo 7 di coppe al contrario. Però vi dico che in realtà ci sono tutte le possibilità di intraprendere qualche cosa di nuovo, perché comunque avete 4 arcani maggiori. L'unica carta stonata, secondo me, è un po' la giustizia al contrario, perché vi ricorda che forse è meglio prima concludere un ciclo del passato, ok? Perché certe cose potrebbero ancora venire a galla ed è ora di chiudere le cose, diciamo una volta per tutte, mettere nero su bianco, per esempio. Una cosa di questo genere. C'è comunque una carta di guarigione, c'è la carta della temperanza, quindi si va verso uno star meglio. Ma qui i movimenti degli arcani maggiori sono molto belli in realtà. C'è un po' di titubanza, è vero, probabilmente per come partono le cose a gennaio, se fosse una nuova relazione. Qualcuno non è ancora disposto a febbraio a mettersi, a buttarsi, diciamo così, al 100%. Probabilmente per qualcuno potrebbe anche trattarsi del fatto che sia l'altra persona, se è una relazione nuova, che abbia nascosto il fatto di avere già una famiglia, ma sento che potrebbe anche essere che si stia separando. Però ecco, diciamo che qui non è così per tutti, chiaramente. Verso giugno potrebbe esserci appunto questo viaggio, questo movimento, questo spostamento monetario o di casa o di progetto, perché sento che qui qualcuno, quel progetto di cui parlavamo all'inizio, fatto magari con qualche amico, con qualche parente, qui è necessario appunto mettere nero su bianco le cose, ufficializzare, perché anche Papa era al contrario. Per non avere troppi grattacapi in un futuro è meglio regolarizzare le cose, insomma. Mm. Allora, se siete già in coppia e non avete nessun tipo di problema di separazione o cose di questo genere, sento che qui c'è bisogno di fidarsi un pochettino più dell'altro e, come vi posso dire, cercare di intervenire il meno possibile. Quando appare la carta dell'appeso è come se chiedessero di osservare da un altro punto di vista la situazione.
Qui sento che il vostro mondo a febbraio si ribalterà un po', il mondo è al contrario, no? Non sento che sia qualcosa di super drammatico, però vi darà la possibilità di ricominciare in un altro modo con questo matto. È come se doveste ritrovare un po' la fiducia in voi stessi, nel partner, nella relazione. Ok, andiamo a vedere un ultimo messaggio da parte degli oracoli degli angeli del cuore, vediamo che cosa vi vogliono dire. Ah, e poi non dimentichiamo che alla fine della stesa è uscita questa ruota della fortuna, per caso. Sì, per caso. Ok. Separazione. Si prospetta un periodo di tempo lontano dal tuo partner. Come vi dicevo, queste due carte potrebbero parlare di una separazione, ma teniamo presente che potrebbe anche essere una separazione non a livello legale, ma semplicemente a livello temporale, magari per un viaggio di lavoro o per un viaggio che si deve fare magari per andare a trovare la famiglia di origine. Quindi per qualcuno si parla di un momento di separazione ehm, più o meno desiderato, diciamo così. Però io sento che avendo la carta dell'appeso avrete, grazie a questo momento di separazione, la possibilità di vedere le cose da un altro punto di vista. Ci sarà, guardate che avere 5 arcani maggiori su 6 è notevole. L'inizio, diciamo che gennaio forse lo sento un po' impegnativo, ma per il resto andate a gonfie vele. Bene, cari amici del Sagittario, io spero che la lettura vi sia stata utile. Se sì, potete mettere like, se volete supportare il canale potete iscrivervi, potete commentare, potete condividere, fare una donazione, non saltare la pubblicità o guardare il video fino alla fine. Sono tutti modi importanti per supportare il canale. Io vi auguro un inizio 2023 splendido, vi mando un grosso abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!